Pin è seduto sulla cresta della montagna, solo. Rocce pelose ed arbusti scendono a picco ai suoi piedi e s'aprono vallate, fin giù nel fondo, dove scorrono neri fiumi. Lunghe nuvole salgono per i versanti e cancellano i paesi spersi e gli alberi. È successo un fatto irrimediabile ormai, come quando ha rubato la pistola al marinaio, come quando ha abbandonato gli uomini dell'osteria, come quando è scappato di prigione. Non potrà mai tornare con quegli uomini del distaccamento. Non potrà mai combattere con loro. È triste essere come lui un bambino nel mondo dei grandi. Sempre un bambino trattato dai grandi come qualcosa di divertente e di noioso. E non poter usare quelle loro cose misteriose ed eccitanti, armi e donne. Non poter far parte dei loro giochi. Ma Pin un giorno diventerà grande e potrà essere cattivo con tutti. Vendicarsi di tutti quelli che non sono stati buoni con lui. Pin vorrebbe essere grande già adesso, o meglio non grande, ma ammirato da tutti, o temuto, pur restando com'è, essere bambino e insieme capo dei grandi, per qualche impresa meravigliosa. Ecco, Pin ora andrà via, lontano da questi posti ventosi e sconosciuti, nel suo regno, il fossato, nel suo posto magico, dove fanno il nido i ragni. Là c'è la sua pistola seppellita dal nome misterioso P38. Pin farà il partigiano per conto suo, con la sua pistola, senza nessuno che gli storca le braccia fin quasi a rompergliele, senza nessuno che lo mandi a sotterrare i falchi per rotolarsi in mezzo ai rododendri, il maschio e la femmina. Pin farà cose meravigliose, sempre da solo, ucciderà un ufficiale, un capitano, il capitano di sua sorella, Cagna e Spia. Allora tutti gli uomini lo rispetteranno e lo vorranno con loro in battaglia. Forse gli insegneranno a maneggiare il mitragliatore. E la Giglia non gli dirà più: cantacene un po' una, Pin. Per potersi strofinare addosso all'amante, non avrà più amanti, la Giglia, e un giorno si lascerà toccare il seno da lui. Pin, il seno rosa e caldo, sotto la camicia da uomo. Però c'è ancora molto da aspettare, prima di poter cominciare a pensare se si deve stare in pensiero. Invece ecco un'ombra che si avvicina, è già lui. Come mai così presto, cugino? Già fatto tutto. Il cugino scuote la testa con la sua aria sconsolata. Sai, mi è venuto schifo e me ne sono andato senza far niente. Mondo boia, cugino, schifo, t'è venuto. Pin è tutto contento, è davvero il grande amico, il cugino. Il cugino si rimette il mitra in spalla e restituisce la pistola a Pin. Ora camminano per la campagna e Pin tiene la sua mano in quella soffice e calma del cugino, in quella gran mano di pane. Il buio è punteggiato di piccoli chiarori. Ci sono grandi voli di lucciole intorno alle siepi. Tutte così le donne, cugino, dice Pin. Consente il cugino, ma non in tutti i tempi è così. Mia madre, te la ricordi tu, tua mamma? Chiede Pin. Sì, è morta che io avevo 15 anni, dice cugino. Era brava. Sì, fa il cugino, era brava. Anche la mia era brava, dice Pin. C'è pieno di lucciole, dice il cugino. A vederle da vicino, le lucciole, dice Pin. Sono bestie schifose anche loro, rossicce. Sì, dice il cugino, ma viste così sono belle. E continuano a camminare. L'omone e il bambino, nella notte, in mezzo alle lucciole, tenendosi per mano.